Mare Mostrum. Lampedusa, isola piena di luce. Cometa di roccia sul mare, piovuta dallo spazio siderale, che il vento ha poi soffiato sulle ali di un raggio dorato. Al limite dell'orizzonte incantato dove non c'è più passato, ma solo presente immediato, come un futuro più volte vissuto in cui ciò che sarà è già stato. Resiste la cortina di nebbia allo squarcio del sole, che apre lembi d'azzurro nel tessuto di nuvole, steso come un panno bagnato sul plumbeo cielo d'ottobre. Poi cala lentamente la tenebra, squarciata dal richiamo del faro, e l'isola, avvolta dalla tempesta, sorge sull'acqua a porto sicuro. Riflette, nell'incipiente notte di luna, le stelle di un giorno di festa. Tundrago sono occhi e la testa, mentre l'onda sposa la duna, attratta dal canto della sirena, a prua ad una spiaggiata polena. Ora l'universo si riempie di luce e risplende anche il fondo marino dove il corallo lento si riproduce, affinché tutto ricominci bambino. È attimo solo il bagliore improvviso, illumina le rughe che solcano il viso del corpo a galla di un clandestino.